Vai Robè, vai Robè, questa è la partita tua Vai, vai, questa è la partita tua, Robè Ah, vai Bravo Raga, comunque, come dovete vedere, non riesce da qualche parte, flitz out! Bellissimi, è quello che ha fatto... lo chiamavano G-Grooboo. Oh! Regis! Allora, non mi hanno capito di cercare, non mi hanno capito? No! Baruffa, Baruffa! Baruffa! Ciao, Baruffa! Bello! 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 Wey! Baruffa! Shhh! Baruffa, wey! Danamo! Vieni Baruuusso! Vieni che ha fatto Baruuusso! Danamo! Barca, un punto di lancio per il tipo Guadagnamento, guadagnamento Si avvicina rapidamente Guadagnare alleati caduti possono rischierarsi finché rimanete in vita Guadagnate monti per farli tornare prima Lancio di equipaggiamento in arrivo! Situiamo che ho fatto male Quelle vede Sei in debito? E lo riscuoterò E lo piano? Si si, ho ripurrito tutto qua Ho ripurrito tutto A meno che me ne riscennano Ma qua dentro è uno eh NEMICO IN ARRIVO NELL'AREA D'ANTRO PARTO Qua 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 Sono due Ascioro Gentile Bruttazione Bruttazione Un tuo alleato è appena rientrato Un tuo alleato è appena rientrato I passi Eh, è molto E' molto E' molto E' molto E' molto Un attivo Minanti Quella Un lancio tirato Bombardamento Bombardamento Sotto c'è gente Un attivo Un attivo Un attivo Un attivo Passi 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 Questa sta sta elicottero No Vado Piano dappertutto Rega Piano dappertutto Guarda questo Stava fatta A metà La cazza E' ma via Anna via Anna via Prigione Sì Prendere la cazza Così C'erano Qua E' molto Mi c'è sceso io Paccadato Contratto Stratgiato E' finita Amico nostro Ma che sta a fa' Annaccia Barusso Un tuo alleato E' appena rientrato E' ma' un barufo Barufa Porco dio Sei con noi Porco dio Annaccia Barusso Lancio di equipaggiamento in arrivo Un nemico attivo Bersaglio identificato Buon divertimento Sul tetto Se ho tirato Rega Alla nuova zona sicura Gas in arrivo Eccola la taglia Ma sta super a me la taglia Niente Io non ci riesco Ma ne ammazzano nessuno con niente Sì Come se no Comunicato Intra Entra In Pata Un altro Sicura Io sono piego io Non c'era nessuno questo io non c'ho guarda non c'ho la gabbina io c'ho i due armi che ci avevo dai per cento e asse 44 barusso si è fatto ammazzata dove ma l'hanno sperato a me e cantare in quattro ma che gli dico per in quattro no vabbè come ho fatto per quello che non vuoi perdere i passi dei passi della gente che t'entra dentro casa no no mi sento mi sento mi sento mi sento ho sentito la ruffa not good player not good player no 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 senti il mio tutto prossimo è una pelle di ragione e troviamo che va sono in arrivo andiamo andiamo che ti raggiunga andiamo sta arrivando un nemico attenzione cosca ma dopo mi sparo addosso crescita dentro pagata in arrivo contratto fallito tempo scaduto io sempre di baggiamento sbagliato ci dice per te aspetta aspetta ammazzata ammazzata che se io avvicino qualcuno per il sargo se lo fanno eh sono sotto attacco bravo me sento roberto troppo la roba la casa di fronte la casa di fronte la casa di fronte la casa di fronte che c'è dei corpi del lanciatore no uscì e fa attacco la faccia la faccia la metri vicino un tuo alleato è minanti carro innescata troppo attaccato troppo attaccato no no quello la vo' togliere c***o ho preso sempre sto fara per sbaglio oh si va dentro salva giudà sono saltate di meno ma fate saltare tutte e due eccolo si contatto contatto fatto? si salvi pressi delle stazioni di acquisto ritoccati grazie grazie eh solo due ci m'aveva stasatta c***o fuck fuck oh sparano occhio da dove? da fuori che stavano a sparare mia pate orca madonna che cechinata da dove? che c***o abbiate fuori occhio mettete qua che riparuto che riparuto che riparuto che ho fatto cechinata bruttissima regà da dove? da fuori non ho capito dove è stato però che poca madonna da regà non ti dici vabbè che stavo qua scelto e c***o che dicevo contavo il covid c***o io ne accontavo io eeeh signor baruncio ma è baruncio ma è baruncio ma è baruncio ma è baruncio sei fatti bravo bello baruncio non c'è ora è stata il 25 tieni gli occhi ha fatto la risposta a tutto cassa di protezioni stiamo qua stavo un sacco di colpi epici passi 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 vedi i passi mi sento ho fatto c'è sto sempre io che vi preoccupate porta madonna ma da dove c'è baruto bisogna curarsi si avvicina nuova zona sicura per voi non stanno vediamo se chiamiamo la macchina se non è qui faccio metto provare a cura di rubete che mi sono cambia a casa amo minanti carro innescate la tuta minata con acqua ordinate una forza quasi niente una acqua dirigersi in quasi ci mettiamo noi ecco un nemico altro che possono scende pure dal tetto in questo punto bravo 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 morto morto stava gioca bene stavartire io guardo le scale questa qua riguarda che questo è più pericoso che ha fatto la gente torna sarete tutte e finire acqua tutto vale attento a che il gas vi raggiungo io mi sono un anticarro innescata nostro qua venti persone regali perché ritornano ancora pc fino anche un servizio attraverso una terra la non fate troppi colpi è dirigerci lo sglappola 1 dietro tante a terra 2 a terra cazzo alla nuova zona sicura cazzo in arrivo l'altro fatto oh oh adesso sei negli ultimi 10 dai raga fatti siamo morti raga il dolore passerà raga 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 1 1 1 2 3 stanno in buon attacco spazio non sta scendendo l'apporto è più un spazio nato e ci siamo tutti andando a perdere la testa c'è una nuova zona sicura molto da fare c'è molto da fare io voglio andare insieme dove c'è pazzo nooo nooo l'ho sgrappato l'ultimo a 6 cento no regà non in 6 cento è un 6 cento l'ho fatto e' usare che erano troppi ma che cazzo ho fatto sedicino tante volte oddio aspetta vai vai se le ultimo io non posso rientrare no no ah ok pensavo che stai a me davanti a che stai a usare i cossi e' ma non c'è siiii 16 che il 4 mila 139 ho aspettato fino all'ultimo cosa sono molto forte fermi e negro uomo che non ha mai il bello e baglie rega taglie babba ruffa russa tavo babba ruffa ma lusso ma lusso bomba ruffa ma lusso ma lusso ma lusso bravi che partita questa si è merita di essere servata